Sicuramente possiamo pensare anche a dei rimedi omeopatici per il mondo del bruxismo, ma soprattutto io direi possiamo usare qualche cosa che è nello spazio dei fiori di Bach o dei fiori australiani, perché con quelli andiamo a gestire le energie profonde di questa persona e, scegliendo con molta cura il fiore adatto e l'energia che questo determina, riusciamo a ridare a quella persona quell'equilibrio che forse ha perso perché non trova pace tra ciò che deve e ciò che vuole. Quindi perché no? Ma bisogna capire bene il problema e scegliere con molta cura il fiore giusto o la combina di 2 o 3 fiori che possono essere usati. I fiori di Bach e i fiori australiani sicuramente hanno una grandissima energia dentro.